un'altra guerra e non potrebbe essere guarda che peggio Mario Luke eeeh beh al cuore e come fatti? eh di presente ma pa chi l'ho le luke? ah spica dal stadio un po' le forze per ma e res merda pa ma costechile Mario andiamo a vedere il partito insieme ciao ciao rnoc a sonnando al pedro col sciocchetti per San Stevon andiamo a giocare la tombola al toscanè vrivnir eeeh ma ci siamo un torno in battaglia parlo tutto nè da nuoto che facciamo il cold game con i lintici eeeh parlo tutto ma andiamo ad aparizzi al chef